Quale è la canzone? Dove si spegne? Se mi dite dove si spegne lo schiaccio io Ok, quindi Ma sto confuso Dove eravamo? A Guadumare o Guadumare? A mare Poi l'altro pezzo della canzone Datemi il copione, ho messo il pezzo pure io Ok, il pezzo della canzone, bravissimo Ah sì, ok, ci sono Quindi L'altro pezzo Se ti parla non rispondo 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 È la canzone Madonna, ma perché? Ma che male ho fatto dopo 17 anni Mi ha fatto passare proprio la voglia di fare qualsiasi cosa Cioè mi è passata proprio la voglia Fai una cosa Ce l'hai una canzone tua? Sì Ce l'hai una canzone? Sì Stasera vi ho fatto una canzone che ho scritto Ah ma tu scrivi Ah ma tu scrivi Non solo non le sai Le scrivi proprio le canzone E dimmi come si chiama questa canzone tua Malafemmela Ma lei cosa si chiama? Malafemmela Ah quindi ora malafemmela sarebbe tua E com'è? Cioè tu ti parla Tontone non era questo Quindi Tontone l'ha invitata a lui Sappiatelo che... Quindi malafemmela è tua Ce l'hai? È scritta E per fortuna La forza è... Mi raccomando la chitarra Non rovinatela Quindi allora Ci siamo? Ci siamo Perfetto Femmela Non posso andare? Un po' dietro le idee Femmela Mi dolce cara amica Su dammi la tua figlia Bocca Stasera da baciare Lo schiaffo Vai Femmela È un uomo che ti paga Su fammi questa sì Il dono dell'amor Femmela L'amor mi rende pazzo Su prendi questo Mazzo di profumati fiori Che uccido Bravo Femmela Si è vero Si è vero Si è vero Si è vero Femmela Se cerchi i milioni Ti attacchi a schifo I lampioni I milioni Non ne ho Femmela Tu si è proprio la Femmela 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 Ti voglio bene Toglio Te vorrei Ascolta Lo basta così Va bene così Grazie a tutti ragazzi Grazie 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 Grazie